È un poema per i bambini. Scintilla, scintilla, piccola stella, come un meraviglio che tu sia. Sulla sopra del mondo lei sta, come un diamante e luce in aria. C'è un altro. Bimba, bimba, sì mamma. Mangia lo zucchero? No mamma. Dici la bugia? No mamma. Apri la bocca, ah ah ah. Bimba pecora nera, hai qualche lana? Sì signora, 3 borse appena. Uno per mio maestro ed uno per mio ragazzo, niente per quel piccolo che abita donne e piccolo.